Primo giorno. Verso 9, dove Guglielmo ha un dialogo dottissimo con Severina arborista. Ripercorremmo la navata centrale e uscimmo dal portale da cui eravamo entrati. Avevo ancora le parole di Ubertino, tutte che mi ronzavano nella testa. È un uomo strano, ardì dire a Guglielmo. È o è stato, per molti aspetti, un grande uomo. Ma proprio per questo è strano. Sono solo gli uomini piccoli che sembrano normali. Ubertino avrebbe potuto diventare uno degli eretici che ha contribuito a far bruciare, o un cardinale di Santa Romana Chiesa. È andato vicinissimo a entrambe le perversioni. Quando parlo con Ubertino ho l'impressione che l'inferno sia il paradiso guardato dall'altra parte. Non capì cosa volesse dire. Da che parte domandai? Già, ammise Guglielmo. Si tratta di sapere se ci sono delle parti e se c'è un tutto. Ma non darmi ascolto e non guardare più quel portale, disse colpendomi levemente sulla nuca mentre mi rigiravo attirato dalle sculture che avevo visto all'entrata. Per quest'oggi ti hanno spaventato abbastanza, tutti. Mentre mi rivoltavo verso l'uscita vidi davanti a me un altro monaco. Poteva avere la stessa età di Guglielmo. Ci sorrise e ci salutò urbanamente. Disse che era Severino da Sant'Emmerano ed era il padre arborista che aveva cura dei balnei, dell'ospedale, degli orti e che si metteva al nostro servizio se avessimo voluto orientarci meglio nel recinto dell'abbazia. Guglielmo lo ringraziò e disse che aveva già notato, entrando, il bellissimo orto che gli pareva contenere non solo erbe commestibili, ma anche piante medicinali per quanto si poteva vedere attraverso la neve. D'estate di primavera con la varietà delle sue erbe, e ciascuna adornata dei suoi fiori. Questo orto canta meglio le lodi del creatore. Disse Severina a mo' di scusa. Ma anche in questa stagione l'occhio dell'erborista vede attraverso i rami secchi e le piante che verranno e può dirti che quest'orto è più ricco di quanto mai lo fu un erbario. È più variopinto per quanto bellissime siano le miniature di quello. E poi anche in inverno crescono le erbe buone e altre le tengo raccolte e pronte nei vasi che ho in laboratorio. Così con le radici della citosella si curano i cattari. E con decotto di radici di altea si fanno impacchi per le malattie della pelle. Con la lappa si cicatrizzano gli eczemi, triturando e macinando l'erizoma della bistorta. Si curano le diaree e alcuni mali delle donne. Il pepe è un buon digestivo. La farfara va bene per la tosse e abbiamo della buona genziana per digerire e della glicirrizza e del ginepro per fare un buon infuso. Il sambuco da fare con la corteccia, un decotto per il fegato. La saponaria da macerare nelle radici in acqua fredda per il catarro. È la valeriana di cui certo conoscerete le virtù. Avete erbe diverse e buone per climi diversi. Come mai? Per un lato lo devo alla misericordia del Signore, che ha posto il nostro altopiano a cavallo di una catena che vede a meridione il mare e ne riceve i venti caldi, a settentrione la montagna più alta di cui riceve i balsami silvestri.
E per un lato lo devo all'abito dell'arte, che ho indegnamente acquisito per la volontà dei miei maestri. Certe piante crescono anche in clima avverso, se ne cura il terreno circostante, e il nutrimento e la crescita. Ma avete anche piante buone solo per mangiare? Domandai. Mio giovane puledro affamato, non ci sono piante buone per il cibo che non siano anche per la cura, purché prese in giusta misura. Solo l'eccesso le rende causa di malattia. Prendi la zucca, è di natura fredda e umida e mitiga la sete. Ma a mangiare la guasta ti provoca diarrea e devi restringere le tue viscere con un impasto di salamoia e senape. E le cipolle, calde, umide e poche potenziano il coito. Naturalmente per coloro che non hanno pronunciato i nostri voti. Troppe ti danno pesantezza di capo e vanno combattute con latte e aceto. Buona ragione, aggiunse con malizia, perché un giovane monaco ne mangi sempre con parsimonia. Mangia invece aglio, caldo e secco, è buono contro i veleni. Ma non esagerare, fa espellere troppi umori dal cervello. I fagioli invece producono urina e ingrassano, due cose molto buone, ma danno cattivi sogni. Molto meno però di certe altre erbe, perché ve ne sono anche che provocano cattive visioni. Quali? Domandai. Il nostro novizio vuole sapere troppo. Queste sono cose che deve sapere solo l'erborista, se no qualsiasi sconsiderato potrebbe andare in giro a somministrare visioni, ovvero a mentire con le erbe. Ma basta un poco di ortica, disse allora Guglielmo, o la roibra, o l'olieribus, e si è portati contro le visioni. Spero che voi abbiate di queste buone erbe. Severino guardò il maestro di sottecchi. Ti interessi di erboristeria? Molto poco, disse modestamente Guglielmo. Una volta ebbe tra le mani il Theatrum Sanitatis di Ubuc Basim de Baldac. Abu Hasan al-Muqtarib Botland. O è Lucasim egli Mitar, come vuoi tu. Mi chiedo se ne potrà trovare una copia qui. E delle più belle, con molte immagini di preziosa fattura. Si alla dal cielo, e il De Virtutibus Herbarum del Plateurius. Anche quello. Anche quello è il De Plantis di Aristotele tradotto da Alfredo di Saracen. Ho sentito dire che non sia veramente di Aristotele, osservò Guglielmo. Come non era di Aristotele si scoprì il De Causis.